Oggi parliamo di una parola che per te ha un significato particolare e questa parola è bruxismo. E voglio dirti una cosa, in programmazione neurolinguistica, il bruxismo è la conseguenza di quel che facevi prima di andare a dormire. Ed è per questo che oggi voglio che prima di iniziare questo processo meraviglioso cerchi un posto comodo dove il tuo corpo possa restare sdraiato. Voglio che utilizzi degli auricolari e che ti metti in un posto completamente isolato, dove tu possa totalmente concentrarti e seguire la mia voce. Ed ora voglio che pensi a cosa veramente vuoi, contrariamente a come ti sei svegliato per tutta questa quantità di tempo. Cosa ti piacerebbe sentire nella tua mandibola, nella tua faccia, nel tuo collo e in tutto il tuo viso? E per fare questo desidero che ti immagini la parola ammorbidire. Quindi ora chiudi gli occhi e immagina la parola ammorbidire, come sentire una nuvola tiepida con le tue mani. E allora senti come questa sensazione tiepida si sente sulle tue guance e sulla tua fronte, mentre la parola ammorbidire, con questa consistenza tiepida di una nuvola, accarezza i tuoi zigomi, il tuo collo, il tuo petto e la schiena. Respira profondamente attraverso il naso, mentre lentamente l'aria inizia a uscire dalla tua bocca. Voglio che, sentendo la mia respirazione, adesso inspiri dal naso e senti nuovamente come l'aria entra ad una temperatura ed esce dalla tua bocca ad un'altra. Ogni volta di più rilassa il tuo petto e la tua schiena. Ed ora puoi portare l'attenzione ad una parte del tuo addome e accorgerti di come con ogni respirazione più profondo inizi a cadere dentro di te. Nota la consistenza di quello che una delle tue mani sta toccando e concentrati sull'altra, perché tutte e due, ogni volta di più, aderiscono a questa superficie. Senti come puoi portare l'attenzione a una zona della tua fronte e sentire anche la temperatura di questa. E inizia ad ammorbidire questa parte del tuo viso, perché oggi, prima di dormire, voglio che pensi a tutte le cose che pensi prima di dormire, che prima facevano sì che il tuo collo, la tua mandibola, il tuo viso si svegliassero nel modo che oggi andiamo a cambiare. Voglio che ti rendi conto delle immagini che avevi in mente prima di dormire e inizia a proiettarle come se fossi il proiettore di un cinema che sta illuminando delle nuvole. Nota come questa immagine inizia a diluirsi sempre di più nella distanza e mentre più profondamente respiri, molto di più inizi a notare come c'è una sensazione di calma e morbidezza nella tua mente e nel tuo viso. Voglio che senti come ti parlavi prima di dormire
e nota come puoi iniziare a parlarti anche utilizzando le stesse parole. Tuttavia, voglio che la tua voce interna sia molto più dolce. Respirando profondamente, voglio che noti come quello che stai vedendo dentro la tua mente inizia ad attenuarsi, come una proiezione di un cinema su una nuvola, e con ogni respirazione molto più diluite iniziano a vedersi queste immagini e mano a mano che si allontanano porta la tua concentrazione e nota come piccoli muscoli sui tuoi zigomi iniziano a rilassarsi ancora di più e ad ammorbidirsi. Senti come ognuna delle tue parole dentro la tua mente inizia ad allungarsi e ad ammorbidirsi. Ognuna delle cose che ti dici, e concentrati sulla tua mandibola, sulla zona dove si unisce al lato destro del tuo viso, e senti come c'è una sensazione completamente rilassante che inizia ad ammorbidire ora, ogni volta di più, mentre dal tuo naso inspiri e senti come l'ossigeno inizia ad ammorbidire ora l'altro lato della tua mandibola, e espirando ogni volta di più i tuoi pensieri sotto forma di voci e immagini iniziano a diluirsi sempre di più in una nube sempre di più. Lontane si vedono e inizi a rilassare e ad ammorbidire la tua mandibola nella parte in mezzo alla tua bocca. Puoi sentire anche come la tua tempia destra e quella sinistra sono 100 volte più rilassate in questo momento, perché respirando profondamente e piacevolmente attraverso il tuo naso, voglio che senti come inizia ad ammorbidire ancora di più ognuno dei muscoli del tuo zigomo sinistro e destro, anche mentre porti la tua attenzione alla parte dietro il collo, e mentre continui a respirare sempre più profondamente, questa zona inizia a sentirsi tiepidamente rilassata e salutare. Senti come ogni volta più profondamente puoi in questo momento seguire queste immagini come una nuvola tiepida, piacevole, flessibile e morbida. Inizia a sentirsi in ogni parte del tuo viso, collo, tempia destra e anche quella sinistra. Ed ora voglio che inizi a ripetere la parola ammorbidire nella tua mente. Voglio che pensi a 4 parti del tuo viso e in questo momento le vedi dentro la tua mente. E appena le vedi, voglio che le proietti come in una nuvola, che l'immagine si diluisca e dici il nome di questa parte del tuo viso e nella tua mente ripeti la parola ammorbidire. Voglio che inizi ora con queste 4 zone
dicendo la parola ammorbidire e immaginandole, e senti come ogni volta di più, ancora di più, si ammorbidiscono. Inizia ora. Ammorbidire ogni volta di più, perché mano a mano che inizi sempre più profondamente a cadere dentro di te, molto più morbida senti la tua fronte. Vai ad ammorbidire il tuo zigomo destro e molto più ammorbidire il tuo zigomo sinistro, sentendo come ogni volta di più, ancora di più, la tua mandibola è rilassata, tiepida e morbida, e inizia ora nella tua mente a concentrarti su ogni zona della tua bocca e di nella tua mente ammorbidire. Ripeti ammorbidire, ammorbidire, e profondamente ammorbidisci i tuoi pensieri. Ora